5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, subito destra 2, chiude leva 5, 50, sinistra 4, 50, destra 2, 2, 2, 2, 2, 50, sinistra 2, chiude leva 50, destra 2, chiude 50, destra 3, stringi, subito sinistra 2, chiude, leva Accenno destro, 3 più In sinistra, 3 più, stringi, subito destra 3 più, lunga lunga, stringi Subito sinistra 4, 50, sinistra 3, più, stringi, subito destra 2, chiude 50, destra 3 più, dosso, sinistra 2, chiude, chiude, bastarda, leva Destra 3 più, lunga In sinistra 4, stringi, 100, sinistra 4, a vista, 100 Dosso, destra 4, lunga lunga, stringi, lunga lunga, stringi Diventa sinistra 3 più In sinistra 4, non stringere 50, destra 2 Sinistra 3 per destra 4, subito destra 4, stringi, in sinistra 4, stringi 50 Dosso sinistra 2 più, in sinistra 3 più, 50 Sinistra 2 più, più veloce, occhi interno In destra 4, lunga lunga Destra 4, lunga lunga, 50 Sinistra 4, stringi, 100 Stai largo destra 2 50, sinistra 4, 50 Sinistra 4, stringi In destra 3 più, stringi, stringi Destra 3 più, stringi, stringi In sinistra 3, lunga su dosso, 2 tempi, dosso, dosso, 2 tempi Subito destra 3 più, stringi Traceno sinistro 4, 100 Destra 2 più, stringi, stringi, chicane In sinistra 2 più, dosso, 2, 100 Destra 4, stringi Subito subito, dosso In sinistra 2 più, più, stringi Sinistra 2 più, più, stringi 50 Sinistra 4, stringi 100 Destra 3, scivola, stringi su dosso Stringi su dosso In sinistra 3 più, lunga, stringi 3 più, lunga, stringi Subito subito, destra 2 più, stringi In sinistra 3, 100 Sinistra 2 più, stringi, stringi 2 più, stringi, stringi Subito destra 3, stringi, subito destra 3, stringi, 50, sinistra 3, lunga lunga stringi le frecce, in destra 2 più lunga, destra 2 più lunga, in sinistra 3, stringi, stringi, 3, stringi, stringi, subito destra 2 più più, 2 più più, in straceno sinistro 4, 100, sinistra 4, stringi, sinistra 4, stringi, in destra 3 più subito, sinistra lunga lunga chiude chiude il bastardo alle frecce, 100, destra 3 più stringi, in sinistra 4 a vista, sinistra 4 a vista 300, stai a sinistra, destra 2 più stringi sinistra 3 più subito le frecce, sinistra 3 largo stringi, sinistra 3 largo stringi 200 destra 4 lunga due tempi, destra 4 lunga due tempi 200 alle frecce, sinistra 2 più più stringi, stringi, subito destra 3, subito destra 3 300 sinistra 3 stringi, in destra 3 stringi 50, sinistra 4, 50, stai a destra, chicane, strettoia destra 2, subito occhio, sinistra 1 pavè, sinistra 1 pavè, in destra 2 più più due tempi 2 più più due tempi, in sinistra 3 più lunga stringi, strettoia, subito destra 1 alla pianta leva accenno sinistro 4, 200, sinistra 3 più 200, sinistra 3 più stringi, 3 più stringi, subito destra 2 più lunga veloce subito destra 2 più lunga veloce 50 accenno sinistro 4 a vista, 200, destra 3 più stringi, in sinistra 2 più più 100, destra 4 stringi, in sinistra 4 stringi, per accenno destra 4 due tempi a vista, due tempi a vista 100 accenno sinistra 4, subito destra 3 stringi, subito sinistra 2 più più stringi, 2 più più stringi in sinistra 3 più, sinistra 3 più, destra 3 stringi, in sinistra 3 stringi, in destra 3 più in destra 3 più, sinistra 4 due tempi, sinistra 4 due tempi, in destra 3 stringi, in sinistra 3 meno stringi, stringi, 3 meno stringi in destra 3 più, per accenno sinistro 3 più stringi, subito destra 3 50 le frecce sinistra 2 stringi stringi subito destra 2 più destra 2 più a ciano sinistro 3 in destra 3 stringi 50 addosso destra 2 più lunga gira 2 più lunga gira in sinistra 3 stringi subito sinistra 2 più più sinistra 2 più più diventa sinistra 3 più 2 tempi stringi 2 tempi stringi in destra 2 più più stringi stringi in sinistra 3 stringi in sinistra 3 più più e destra tra più striddi, tra più striddi e sinistra tra più.